Cominciamo Carosello ebbe un enorme successo e rimase per molti anni fra le trasmissioni televisive più amate Venendo a rappresentare un tipico appuntamento della famiglia italiana Tanto che ancora oggi la frase E dopo Carosello, tutti a nanna È rimasta nel linguaggio parlato Sergente Manette Lei è un fenomeno ispettore, non sbaglia mai Non è esatto, anch'io ho commesso un errore Non ho mai usato la brillantina Linetti Mezzogiorno di cuoco E vedendo la carne montana che stringo Ah lì, vengono tutti a mangiare con Gringo Gringo, Gringo Una China Martini Fino dai tempi dei cari Valdini China Martini, China Martini Niente bevande ma nei bicchierini China Martini Fino dai tempi d'oggi di... Ui, a scrivere musica contemporanea non si fa una lira Invece lavorando per la pubblicità ci fanno un sacco di soldi Brava, brava Maria Rosa, ogni cosa sai far tu Qui la vita è sempre rosa solo quando ci sei tu La ricetta vale il doppio, col doppio Brodo Star Lo sanno tutti, il doppio Brodo Star ha la riserva sapore Mmm, è veramente buono il confetto Falqui E' un delizioso farmaco dal dolce sapore di prugna Buoio di un monstre bro Ciavo là, vabbè va Escere o non escere Sono o non sono Sono male o male o male o male Questo è il dilemma Plasma Siamo al circo Al termine di pericolose evoluzioni al trapezio Liana Orfei Invita tutti i colleghi di lavoro nella sua roulotte A gustare un brasilianissimo Sao caffè Un micro jingle per il detersivo da stoviglie Sole piatti Ta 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 Sole piatti Ta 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 L'attore dorme E sogna se stesso che dorme con una grossa pancia sotto un albero E lui con la grossa pancia A un certo punto si sveglia perché La pancia non c'è più grazie all'olio sasso Matilde Anche al ristorante la lattina dell'olio sasso la voglio qui sul tavolo Zucchero latte e fior di farina Sono fabbricati in biscotti d'oria Un nome da imparare la memoria Petrus, l'amarissimo che fa benissimo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti